Ciao ragazzi, secondo giorno Whistler. Mi dico la verità, di che ho le mani a pezzi. vabbè, ci sta. Ieri è stato il paradiso, cazzo, su e giù, su e giù, su e giù, e oggi la senti. Poi il Blue Velvet è bellissimo, però c'ha sti tagli, cazzo, che non so se le fanno un po' per la velocità, un po' perché è comunque un po' scassato. E minchia, ti distruggono le mani. Infatti adesso vado a farmi una mossa. Volevo fare una nera, ma non mi fido ancora. Oggi penso di aver trovato due delle più belle giornate che avrei potuto trovare. Infatti ci sono anche delle... Prima ho visto un ragazzo del Quebec, siamo conosciuti, abbiamo parlato un attimo e mi ha detto, mi ha detto, cazzo, 21 gradi oggi a Whistler, il 15. Che giorno è? No, 14 oggi. Cazzo, 21 gradi. Sono in maglietta. Ma anche i miei amici della California mi hanno sempre detto che settembre, opa, sono dei mesi più grandi. I vampettini belli. Bella ragazzi. How are you? Having fun? Yeah. You? Oh yeah. Trying to black run technique, more technical. More technical. Yeah.
Oh, your runs are long here, huh? Yeah. It goes forever. And now if you go to the bridge and go to the creek side. Yeah. It's long. Yeah, that's what I'm gonna do, yeah. Have fun. Yeah, have fun, buddy. Ciao. Guarda, ragazzi, lì del Quebec. Go, go, go. Which one you go? Don't worry. I'm a little slow. Ah, fanculo. Mi sono un po' addormentato in questa parte qua. È che sono su Midgard, sto sempre cercando Thor. Da ieri non l'ho trovato. Vediamo se lo troviamo oggi.
Bello. Porcini non ce l'è. Visto caso. Stasera a casa mi faccio un sugo ai funghi. Madonna, che piste, ragazzi. Non sono neanche dei trail, sono delle piste proprio. Porca boia. Che figata, vado per non avere nessuno dietro, però qua è proprio il perfect spot. Poi quanti cazzo sono lunghi, cioè. Sono buono. Hello. Oh.
Che figata, ragazzi. Guarda, guarda che curva questa. E più sparano la bici col dietro. Ho sbagliato. Stavo pensando a quelli che fanno la sgommata dietro. Tutto in diretta, ragazzi, come dicono in TV, il bello della diretta. Tantino.
Dai, proviamo una nera, insomnia. Vediamo se non ci ammazziamo. Bello. Wow. Uoppa. Che sei alto questo? Ragazzi, io faccio piano, sono proprio da ammazzarmi. You can. Che roba. E questo? No, no. Pumpkin Moon. Technical. Già sbagliato. Ok, nero, tecnico. Adesso vado piano, Vabbè. Per adesso niente di così. Route, sbagliato. Niente. Ho sbagliato l'inizio. Niente. Vabbè. Era una bella sezione da fare dall'inizio. Così è iniziato troppo male. Mi sa che ripasso su un bruva. Se è insomnia nero questo o sono ritornato sul blu. La mia scelta di prendere il Pumpkin Moon non è stata, che altro avrei dovuto riprenderlo dall'inizio e riprovarci. Anche perché ho una bici che una roba del genere. Che roba, ragazzi. Io un pochettino lavoro sui sentieri. Certo, non abbiamo delle zone così, però è veramente una cosa spettacolare. Ma no, comunque è insomnia, è sempre sull'insomnia mia. Che spettacolo, ragazzi, che spettacolo. Un orso, ragazzi, lo vedete? Un orso, ce l'ho fatta a vedere un orso. Ciao orso. Uè! Ciao Black Bear. Che figo. Ciao Black Bear. Fuck, I see a bear. Ciao orso. Minchia, la prima volta che vedo un orso così libero. Io spero che lo vedete.
Bear! Ciao Bear! Fuck! Look a bear! Look a bear! Che figo, sono contentissimo. Ho visto anche un orso. Adesso vado anche più forte. Ah, fa culo! Yuhu! Minchia, ho visto un orso. Oh, scusate ragazzi. Cioè, nel video rimarrà tutto a scappare qui. Ma è da quando sono in Italia che vedo video su Instagram di gente che ha visto e vede un orso. Ed era il mio desiderio vedere anch'io un orso. Cazzo, ho visto un orso. Dovrei farmi un selfie. No, c'è scritto selfie and bear, they don't match together. Cazzo, un orso. Che figo! Un altro! Vabbè, qua me ne vado che è un po' troppo vicino. Minchia, un orso, un altro! Guarda che mi guardo! Ciao! Ehi! Cioè sarà a 5 metri da me. Boom. Ciao. Ma che bello che sei. Io muoio. Guarda come mangia l'erba. Ma che bello. Mica c'è un panino dietro, te lo lancerei. Ma che figo. Dai, fammi andare. Mamma mia. Mamma mia, 5 metri! Avete presente un bambino che vede una cosa bellissima per la prima volta io? Cazzo, un cane gigante!